per le investiture ebbe inizio quando Papa Niccolò II, in occasione del Concilio Lateranense del 1059, decretò che la Chiesa non avrebbe più tollerato alcuna ingerenza imperiale nell'elezione del Papa. Fino al 1059 il Papa era stato eletto per acclamazione dal popolo e dal basso clero di Roma. Con il decreto di Niccolò II, l'elezione del pontefice veniva affidata in modo esclusivo ai cardinali. Niccolò II stabilì inoltre che da quel momento in poi nessun ecclesiastico poteva essere nominato da un laico. L'imperatore, i sovrani, i grandi feudatari venivano in tal modo esautorati dal potere di attribuire i benefici ecclesiastici. Per capire che cosa inducesse i laici ad arrogarsi il diritto di scegliere i titolari dei benefici ecclesiastici, occorre rifarsi alla pratica altomedievale per la quale i signori fondavano sulla terra di loro proprietà una chiesa, dotandola di beni. La conseguenza di questo atto era la nomina da parte del feudatario dell'ecclesiastico che avrebbe goduto dei beni concessi alla chiesa. Tale pratica ben presto si affermò anche a livello politico. L'imperatore, per far amministrare le sue terre, preferiva servirsi dei vescovi colti, che rispetto ai laici non comportavano problemi di successione. Morto l'ecclesiastico, il beneficio tornava nelle mani dell'imperatore, che poteva disporne a suo piacimento. Le resistenze degli imperatori all'azione di Niccolò II furono fortissime. Impedire la possibilità di scegliere vescovi e abati significava colpire al cuore il loro potere. Il punto più drammatico della lotta per le investiture si raggiunse con Gregorio VII, quando questi si scontrò violentemente con l'imperatore Enrico IV di Franconia. Il conflitto tra Papa e imperatore si aprì nel 1075, quando Gregorio promulgò il Dictatus Papae, in cui si ribadiva che il solo a poter deporre o investire i vescovi dalla loro carica era il pontefice. Sono Gregorio VII. Tutto il mio pontificato fu basato sui seguenti principi. La Chiesa è stata fondata da Dio ed è incaricata del compito di abbracciare tutta l'umanità in un'unica società nella quale la volontà divina è l'unica legge. La Chiesa, come istituzione di origine divina, si pone al di sopra di tutte le strutture umane, in particolare del potere temporale. Il Papa, nel suo ruolo di capo della Chiesa, è il vicereggente di Dio sulla terra, e quindi la disobbedienza nei suoi confronti implica la disobbedienza verso Dio, l'abbandono della cristianità. L'esistenza dello Stato è una deroga della provvidenza. La coesistenza di Chiesa e Stato è il risultato del volere divino. Ritiene dunque necessario unire il sacerdozio nell'imperium, ma i due poteri non potevano stare sullo stesso piano. La superiorità della Chiesa è un fatto che non ammette discussioni, repliche, e di questo nella mia vita di sacerdote del Dio dei cristiani non dubitai mai. Sono Enrico IV. Divenne re di Germania nel 1054, quando mio padre era ancora vivo. Quando questi morì nel 1056, mia madre cercò di assicurarmi la fedeltà dei maggiori principi tedeschi, senza riuscirvi però. Il suo operato accese invece un'accesa rivalità tra i miei feudatari, tanto che uno di questi, Ottone di Nordheim, in pieno accordo con l'arcivescovo di Colonia, decise di rapirmi nel 1062. Solo nel 1065 riuscì a riprendere il governo delle mie terre. Da quel momento in poi decise di seguire le orme di mio padre, tentando con ogni mezzo di restaurare il potere monarchico. Domai nel 1075 la rivolta dei Sassoni, grazie all'appoggio dei principi laici, e mi rivolsi a Papa Gregorio VII al fine di ottenere il suo sostegno per deporre i vescovi ribelli, ma il pontefice non acconsentì. Mi esortò invece a collaborare nella riforma dei costumi del clero e soprattutto vietò agli ecclesiastici l'accettazione dell'investitura laica. Non potevo accettare una simile ingerenza. La riforma di Gregorio, che perseguiva non solo l'autonomia della Chiesa, ma soprattutto la sua supremazia sull'impero, mi privava di un'arma di governo tra le più potenti, il controllo sull'investitura dei vescovi, invece che non potevano vantare diritti di successione. Nel gennaio del 1076 convocai un sinodo a Worms, affinché i vescovi e i principi tedeschi dichiarassero Gregorio VII indegno di essere papa. Il Papa rispose con un provvedimento che mi delegittimava come imperatore, la scomunica.
Vescovi e principi tedeschi si allontanarono da me. Quando fu interdetto dal governo dei regni di Germania e d'Italia, il mio trono vacillò. I principi tedeschi riuniti a Treviri decisero di non riconoscermi come loro sovrano. Dovevo riconciliarmi col Papa se volevo riavere il mio potere. Ben presto si sparse la voce nel mondo. Ero stato scomunicato. Non potevo più regnare. Decisi allora di attraversare le Alpi e chiedere aiuto a mia cugina Matilde. Dovevo incontrare Gregorio e solo lei avrebbe potuto adoperarsi per far venire il Papa a Canossa. Solo lei avrebbe impetrato il mio perdono. Matilde fece ciò che le avevo chiesto. Il Papa lasciò dunque Roma e giunse a Canossa. Arrivai nelle terre di Matilde, che era quasi Natale. Il mio cavallo scivolava nel fango, il freddo era intollerabile, l'inverno più rigido che io avessi mai visto. Attraversai le terre di Canossa accompagnato da soli 10 soldati disarmati. Quando arrivai nel castello di Matilde sperai di essere ricevuto subito. Dovevo incontrare il Papa, chiedere perdono e far revocare la scomunica. Dentro il castello col Papa erano presenti molti sapienti, tra essi l'abate dell'abbazia di Cluny, Ugo, colui che era stato mio padrino al fonte battesimale. Incontrai Matilde, mi inginocchiai davanti a lei e le chiesi: aiutami, perché il Papa mi ha condannato, valente cugina, fa che egli mi benedica. Matilde entrò dentro la rocca e io per 3 giorni dovetti attendere al freddo e al gelo, vestito di un umile saio e col capo cosparso di cenere come un umile penitente. Per 3 giorni stetti al freddo e al gelo sotto la rocca di Canossa, a terra, prostrato in forma di croce. Urlai con tutte le mie forze: Padre Beato, perdonami, ti scongiuro, perdonami, perdonami, perdonami. Era l'anno del Signore 1077. Per 3 giorni mio cugino l'imperatore Enrico IV stette al freddo e al gelo, in mezzo alla neve. Finalmente Gregorio si decise ad incontrarlo. Come prescritto dalla scomunica, 2 soldati si avvicinarono all'imperatore senza dirgli nulla. Aspettarono che si alzasse. Enrico doveva entrare da solo. Nessuno doveva aiutarlo. Con un moto d'orgoglio egli si abbassò e percorse la distanza che lo separava dal pontefice, strisciando sulle ginocchia, lentamente. Si alzò solo una volta in piedi per cospargersi il capo di cenere. Continuò a trascinarsi sulle ginocchia sino a quando una sottile striscia di sangue macchiò il manto gelato. Quando arrivò nel cortile del castello quasi svenne. Ebbe però la forza di continuare a urlare implorando il perdono. Il suo orgoglio gli diede la forza e quasi in uno stato di incoscienza si ritrovò davanti a Gregorio VII. Per che cosa sei venuto a chiedermi perdono? Chiedo perdono per la mia arroganza. Ho osato sfidare il potere di Dio sulla terra. Non lo farò mai più. Desidero intercedere per mio cugino, Sua Santità. Ha fatto penitenza, il suo cuore è sinceramente pentito. Non è più un uomo, non ho mai visto una cosa simile. Gregorio, avete vinto. Il Papa si alzò in piedi, posò una mano sul capo di Enrico e pronunciò queste parole: alzati in piedi, revoco la scomunica, ma resta il fatto che tu per la Chiesa non sei più imperatore. Era il 28 gennaio 1077. Enrico non accettò mai la decisione di Gregorio VII. Nel 1080, riconosciuto imperatore dai suoi sudditi e dai vescovi tedeschi, convocò un concilio a Bressanone, dove ottenne la deposizione di Gregorio. Per ritorsione il Papa lo scomunicò di nuovo. Enrico allora fece leggere l'antipapa Clemente III e costrinse Gregorio a rifugiarsi a Castel Sant'Angelo. Io, per essermi schierata col Papa, nominandolo assieme alla Chiesa erede dei miei possedimenti, venni da Enrico deposta, bandita dall'impero e privata dei miei feudi. Fui costretta a rifugiarmi nei miei castelli sugli Appennini, dove dovetti impiegare tutte le mie risorse per difendermi dagli attacchi dell'esercito imperiale, ma soprattutto difendere gli abitanti dei miei villaggi. Io stessa scesi in campo assieme ai miei soldati. Al grido del moto canossiano "A noi San Pietro",
avemmo finalmente la meglio sull'esercito imperiale e riuscimmo a far fuggire l'imperatore.